C'è la sua voce quando abbiamo fatto quella voce della comunione Sì, di quella più bella? Sì, del perocino Sì, di quella più bella? Eh, lì fa lì lì sta qua Hai! Ma una valla di mozzi, non? Ti vogliono, ti immagini, non fanno, non fa così, sta pensando Adi, guarda, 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 guarda E poi amo che si accoglie Ah guarda come gioca Ora ve lo riportare via No, ora no Milia ma guarda con gioca Lo so, ti ho visto che di sera io Ma gioca è un po' di frutto Ognuno mozzica cosa di l'altro E l'altro mozzica cosa di l'altro Io dico il Deus Io dico Cirilla Cirilla c'ha i coprigande Zeus c'ha il pelo corto corto Questa volta devi fare due città per tutti e due Li mettiamo insieme E' vero Ho fatto scantare Non c'è Ho fatto scantare una me Sì